La scuola è stata portata in vantaggio il Miami Alla metà del primo torto e come spesso capita nel calcio Il gol è pagato, il gol è subito Il risultato del Miami Il tredicesimo migliorito impianzista E' previso Elena C'è un rispettimento ad ancora città multietnica Si accoglie Gran gol di Cesaro Miami Madrid Dice il sostenitore Occupa Miami al Madrid Grande esultanza Grande esultanza sugli spalti Cinque minuti ancora Cinque minuti ancora Miami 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 qui ci siamo felici davvero di consegnare pariamo la porta a questi ragazzi si catta sugli spalti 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 si catta sugli spalti